Musica Stop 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 Bravo Guarda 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 RICCHI! non possiamo una volta non lo vado RICCHI! RICCHI! stop! Dai! Vieni! Sì, è lontano! Sì, è lontano con quei confronti, su, bravo, sotto e sopra! Eh! Stop! Dai! Non è un match, sì, ma non è un match dove parlare gli altri. Questi mezzi stanno combattendo i ragazzi da tutta volta, grazie! Stop! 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 Dai, che rompe! Lo devi tenere! Non puoi tenerlo a compiere, ok? Stop! Non puoi tesi cosa! Fun... Eccolo è… Eccolo è… Vi! Chi si ne vede! Voi dai, vai, ai occhi! No, quel problema, no, quel problema... Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.